Salve a tutti ragazzi e bentornati da Fabrizio Teghesi. Quest'oggi vi porto il report del campionato nazionale AMSCI 2021 brushless, quindi categoria elettrico, fuoristrada elettrico, auto impiegata Kyosho MP10 e motorizzata Castle Creation chiaramente. Quindi ci troviamo nel mini autodromo Ospiteam di Gussago in provincia di Brescia e per chi segue assiduamente il mio canale avrà visto che il video precedente era appunto riferito ai test in vista di questo campionato, sempre nella pista Ospiteam. Questa volta, seguendo il suggerimento di alcuni degli iscritti al mio canale che hanno commentato il video precedente, ho cercato di fare un video senza il vlog, quindi senza la parte iniziale del viaggio, senza tutte le curiosità che si possono incontrare nelle trasferte, ma concentrandomi di più sulla parte tecnica e di report gara. Quindi andiamo subito a vedere il video partendo appunto dalla giornata di sabato, perché questa gara era divisa in due soli giorni: sabato, prove libere la mattina e due qualifiche il pomeriggio, e la domenica dove c'erano le ultime due qualifiche e le fasi finali, quindi le tre finali. Andiamo a vedere. Buongiorno a tutti ragazzi, c'è il semaforo rosso quindi non dobbiamo schiantarci, prima cosa. E stiamo andando in pista, non ho fatto nessun video del viaggio questa volta perché ormai era tipo 5 vlog che facevo tutti del viaggio, quindi faremo un video, proveremo a fare un video un po' diverso. C'è anche Mr. Bosi. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. E niente ragazzi, stiamo arrivando in pista. Tutti in piedi sul divano. Esatto. Ragazzi, prove controllate, stiamo girando, testando, la pista è molto diversa rispetto alla giornata di test, alle due giornate di test che abbiamo fatto qualche settimana fa, e sinceramente io ho cambiato totalmente la mia macchina, poi vi pubblicherò il stop e ora va molto meglio. Ok ragazzi, abbiamo fatto la prima prova controllata e ho fatto un po' di errori, ma la macchina sinceramente me la sento, va bene. Abbiamo scelto di correre con Miami Soft al posto delle Bangkok perché ci danno più fiducia, quindi niente, partirò Miami Soft anche per la prima qualifica. Oggi che è sabato abbiamo in programma due qualifiche ufficiali e due domani mattina, quindi domani mattina abbiamo due qualifiche fasi finali. Oggi invece due qualifiche, quindi vi do appuntamento a dopo la prima qualifica. Ok ragazzi, appena terminata la prima qualifica della mia manche, ho chiuso quarto, 10 giri, in 5.22. Purtroppo nella seconda batteria c'è stato Veronesi che ha fatto un secondo meglio di me, quindi nella prima ho chiuso quinto, in quinta posizione. Per solo un secondo ho perso una posizione. Vabbè, diciamo che comunque la macchina andava bene, non ho fatto neanche un errore, forse leggerissimamente lenta un filo di passo, ma anche sul best lap siamo abbastanza competitivi, quadro precisato 31,2. Finita la seconda batteria e ho fatto ragazzi due errori, ancora con Miami, la macchina andava molto bene stavolta, avevo migliorato anche il passo di un paio di decimi e sinceramente alcuni big che andavano più forte avrebbero anche sbagliato, però con i miei due errori ho perso 8 secondi, vedete, vedete in questo momento, ve li evidenzio, e sono 8 secondi e avrei chiuso in 19-18 praticamente, a metterla male, quindi potevo potenzialmente fare un tempone, invece sesto tempo. Niente, oggi la giornata è finita,
Domani mattina abbiamo ancora 2 batterie e le finali, quindi vediamo un po' come si comporterà la macchina domani. Ho incollato anche le Bangkok S, vediamo. Quindi ragazzi, 2 qualifiche finite, domani altre 2 e adesso il programma della serata qual è? Una bella bracciolata in compagnia, si guarda la partita e poi qualcuno ci porterà via. In realtà guido io, quindi mi sa che dovrò bere molto poco e quindi facciamo bere solo Mr. Bosi. Quindi ragazzi, il track walk della pista si sta gommando, andiamo a fare un girello. Ho deciso di riprendervi anche i momenti precedenti alla mia intervista per il modellismo RC ed RC Race. Ancora una volta in questo video sto usando i loro contenuti. Volevo appunto ringraziarli e farvi vedere quanto c'è dietro ad una semplice intervista. Buongiorno ragazzi, oggi ultimo giorno di gara, abbiamo 2 qualifiche e le finali. La mattinata è fresca, ma nel corso della giornata è previsto un caldo torrido, 35-36 gradi di temperatura massima. Quindi insomma le elettroniche saranno sottoposte a dura prova. Vediamo, tra pochissimo partiamo con la prima batteria, dove la pista questa mattina la troveremo molto umida perché è stata bagnata moltissimo ieri sera. Vediamo come andrà. Eccoci ragazzi, terminata la prima batteria. Non ho fatto errori, ma la macchina era veramente lenta sulla pista umida e quindi ho chiuso al quinto tempo assoluto. Vediamo nella seconda, che sarà anche la quarta ed ultima totale, e ci giochiamo la quinta, la sesta, la settima posizione nella classifica generale. Vediamo un po'. Vedete ragazzi, questa è la quarta ed ultima qualifica, ve l'ho messa velocizzata, parto subito abbastanza bene al primo giro perché occupo la terza posizione. Vedete, intanto scorre il tempo, al secondo giro sono a 2 decimi dal terzo posto. Vedete? Ancora una volta tagliano Baruffolo e Zanchettin e perdo delle posizioni. Vedete, finisco addirittura sesto e finirò addirittura settimo. Quindi, vedete, mi trovo a mezzo secondo da Camamo.
e in questo momento mi passa Iotti e Scaramuzzino, quindi praticamente sono ultimo. Guardate adesso però la progressione di questa manche. Riesco a rimontare sensibilmente, puntando tutto appunto sul passo di gara, e vedete in questo momento sono a 3 secondi da Camamo. Ancora un altro giro e passo Camamo, mi trovo a 10 secondi da Baruffolo, vedete? Arrivano gli stop e in questo momento sono in terza posizione, guardate. E niente, 5.08 Baruffolo, 5.10 Ongaro, 5.22 Teghesi, 5.23 Iotti. Ok ragazzi, terminata la quarta batteria e stavolta è andata bene. Ho aggiunto i pesi sul barilotto posteriore e la macchina scorreva molto di più in curva, gomma sempre Miami soft, in mescola soft, e ho chiuso il terzo tempo generale. Cose mai viste, dai. Dopo te lo apro. Dalla Svizzera, ragazzi, portano delle precisioni infinite, no? Guardate che lavoro fa. C'è sempre da imparare. Vero, vero, vero. Incredibile. Incredibile. Grazie. Ragazzi, ve lo ricordate il ragazzo che c'era con me nei test? Con che posizione parti? 10. Incredibile. Finale assurdo. Che cavallo che è, ragazzi, che cavallo, nitrisce. Ok ragazzi, mi raccomando, momenti di tensione, smettete tutto quello che state facendo da casa e seguitevi questi 10 minuti fondamentali. Vi lascio col countdown. Ok, sono partiti, parte benissimo Davide Ongaro, forte del suo numero 1, subito sul inseguimento Marco Baruffolo che tenta di allungare, allarga, si allarga un po' Davide. Vedete ragazzi, qua ho subito commesso un errore in atterraggio dal salto e mi ha passato Iotti, quindi occupo in questo momento la sesta posizione. Velocizziamo un attimo. Vedete che al terzo giro riesco a ripassare Iotti e mi trovo a 1 secondo e 3 da Baruffolo e a circa 2 secondi e 4 da Camamo in terza posizione. Vedete, in questo momento ci sono stati un po' di sconvolgimenti di classifica, infatti Baruffolo è passato in seconda posizione, Zanchettin in terza posizione e Camamo in quarta posizione e io mi trovo a 3 secondi e 8 da Camamo. Vedete, in questo momento ho superato Camamo perché ha fatto un errore molto grave e mi trovo a 7 secondi da Zanchettin e lui a 2 secondi di svantaggio da me, quindi devo cercare di gestire questa quarta posizione in quanto Zanchettin è veramente lontano.
Ci troviamo ragazzi nell'ultimo minuto di gara. Vedete che Kamamo è a meno di un secondo da me, quindi fino a questo momento sono riuscito a gestire il piccolo vantaggio che avevo, in quanto in questa finale lui era leggermente più veloce di me, e ad ogni modo riuscirò a chiudere questa prima finale in quarta posizione, come avete appena visto. E allora sono partiti ancora, mantiene la prima posizione Davide Ongaro, questa volta Baruffolo cerca subito di spingere per andarlo a prendere e superarlo, e addirittura si mangia un pezzo di pista, vediamo, ci riprova in interno, ma niente, Davide chiude ancora un po' la porta, saltone, traiettorie differenti, una piccola sbavatura per Marco Baruffolo e sta ancora spingendo Davide Ongaro, ancora dietro Baruffolo, chiude di più la traiettoria, triplo, doppio, tutti e due sono sul transponder. Attenzione, problemi per Alex Zanchettin, purtroppo la sua macchina è ferma. Come avete visto, ancora un'ottima partenza e lo stop di Alex mi consente di guadagnare una posizione, quindi occupo in questo momento la quarta posizione quando è passato soltanto un giro dalla partenza. Riesco finalmente a passare Kamamo e mi porto in terza posizione. A questo punto, con i primi estremamente lontani e il quarto non troppo vicino, decido di tirare i remi in barca e di accontentarmi appunto della terza posizione. Così con un quarto e un terzo potrò giocarmi anche il podio fino all'ultima finale. Conclusione di questa finale ragazzi, sono contentissimo, ho preso il terzo posto, quindi come ripeto con un quarto e un terzo posto riesco a giocarmi il podio all'ultima finale. A questo punto avrei voluto montare le Bangkok, la macchina era praticamente perfetta, era soltanto un po' lenta in curva, ma alla fine ho deciso di non rischiare, visto appunto che c'era in ballo addirittura il podio di questo campionato nazionale, e quindi sono ripartito ancora una volta con Miami Soft. Sono partito con le stesse Miami Soft che avevano fatto le altre due finali, quindi ho deciso di non cambiare mai le gomme. Suspense, partiamo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. E sono partiti, mantiene ancora la prima posizione Davide Ongaro, va subito all'attacco, sbavatura per Ongaro, prova a infilarsi Baruffolo che ce la fa, incredibile il sorpasso di Baruffolo, questa fase adesso Ongaro deve inseguire, attenzione, devono ancora fare il primo giro, ma già la tensione è alle stelle. Marco tenta di allungare, ovviamente Davide non vuole far andare via Marco, tutti e due sono in attesa di un errore l'uno da parte dell'altro che potrebbe essere determinante. Conduce ancora Marco Baruffolo seguito da Davide, incredibile, i due sono veramente uniti, attenzione, erroraccio per Marco Baruffolo.
Vedete ragazzi, in questo caso è Baruffolo a commettere veramente tanti errori, a tal punto poi di decidere di ritirarsi dalla gara, e mi trovo nuovamente in terza posizione. Ottima anche la prestazione di Fabrizio Catechesi, che in questo momento si trova terzo e potrebbe virtualmente essere terzo assoluto. Io direi di inquadrare anche un po' il Teghe, perché sta facendo veramente una grande gara. Dire la stessa cosa. Andiamo a seguire il Teghe, eccolo là sul metal jump. Grande puntata di Fabri. Fabrizio, anche lui devo dire che non si aspettava addirittura un risultato del genere, pensava di essere meno competitivo, invece sta guidando bene. Una macchina che è comunque molto ben settata. 4 minuti al tempo. Vi ricordo tra l'altro di seguirlo sui suoi canali social e YouTube, perché fa dei video estremamente interessanti, dei tutorial che possono servire non solo a chi ha la Kyosho ma comunque a tutti in generale, ed è uno che spiega veramente bene. Lui ci mette tanta passione, una famiglia dedita al modellismo da sempre. Io penso, forse ha iniziato qualche anno prima di me lui, quindi sono penso più di 20 anni di onorata carriera anche per lui, e si vede perché sta guidando veramente bene, triplo doppio, sempre in controllo, mai la macchina ferma, la fa pattinare il giusto. Bravo Fabri, siamo molto contenti per te. Quindi terza posizione, e purtroppo, per fortuna per lui chiaramente, ma purtroppo per me, in questa finale Zanchettin ha fatto veramente un altro mestiere. Ha fatto la sua miglior finale, è finito in seconda posizione, pertanto io mi ritrovo con un terzo, 2 terzi posti ed un quarto posto, quindi scarterò il quarto posto e con 2 terzi posti finirò esattamente in quarta posizione, perché Zanchettin, che era il mio diretto concorrente per la terza posizione, ha fatto un secondo posto in questa ultima finale e un terzo posto nella prima finale. Quindi ragazzi, concludo la mia gara in quarta posizione assoluta. Quarta posizione. Sono veramente contento per lui, Fabrizio Catechesi. Grande! Facendo una sintesi ragazzi, che dire, io sono contentissimo del mio risultato. Quarto posto è il massimo a cui potevo ambire per l'allenamento che ci metto e per le mie potenzialità attuali. I primi 3 classificati sono tutti e 3 piloti che sono nella ranking della top 25 del mondo, quindi insomma sono abbastanza contento. So dove potevo migliorare e cosa e con che sistema avrei potuto cambiare il mio risultato, e più precisamente cambiando le gomme, in quanto le Bangkok, quindi il micropin, era molto più veloce, a detta anche del mio compagno di squadra Marco Baruffolo, che infatti lo stava utilizzando, ma la Miami era più facile. Quindi io, non essendo allenato come Marco e comunque come nessuno dei primi 3 classificati, ho deciso di correre con una più sicura Miami che mi consentisse appunto di sbagliare il meno possibile. Nell'elettrico sapete che è molto difficile recuperare gli errori, perché le finali sono soltanto da 10 minuti, e quindi ho preferito la costanza rispetto alla velocità. Credo di aver fatto comunque a posteriori la scelta corretta, perché sicuramente sarei stato più veloce con la Bangkok, ma sicuramente per il grado di allenamento che ho avrei commesso qualche errore. Quindi ragazzi, che dire, mi rammarico soltanto
che tanti piloti non abbiano voluto o potuto partecipare a una manifestazione di questo tipo. È stata una gara favolosa e credo che comunque tutti i partecipanti lo possano dire. Speriamo di vederne tanti al campionato nazionale indoor, perché ragazzi c'è anche il campionato nazionale indoor di questa categoria, quindi una 8 brushless elettrico. Un saluto a tutti ragazzi e mi raccomando, non ve lo dico da diversi video, ma iscrivetevi, per me è importantissimo che vi iscriviate al mio canale e che seguiate i miei contenuti in tempo reale. Un saluto a tutti ragazzi e alla prossima, ciao!